Nel paesaggio che ho scelto di abitare ci sono linee orizzontali, verticali, longitudinali che si intersecano in prospettive di campi, di filari, di pioppeti, di tralicci, di fili elettrici. Si vede lontano come su una mappa. Non ci sono interruzioni di monti e colline. Si può spingere lo sguardo lontano e, come al mare, contemplare l'arco intero del cielo e della terra. Ma basta spostarsi di poco e così il cielo non si vede più bene, interrotto da mille intralci umani. E le pianure asfaltate mancano di terra e non si può nemmeno camminare sulle strade possedute dalle macchine. E sono qui perché me lo ricordo com'era il paesaggio che ho scelto di abitare, ricco di fiumi, di canali, di fossi con andamento a serpente, a dragoncello, a muson. Con meraviglioso contrasto loro scorrevano su queste terre piatte, nutrendo lungo le rive ombre d'alberi e tutto il loro corteo. Erano vigorosi, liberi e pingui di pesci, di ranocchi, di giaggioli d'oro, rumorosi di bimbi che ci stavano sempre intorno. Il mondo sembrava dilatarsi allora. Si capiva che c'era qualcos'altro di là, e ancora più in là, e ancora. Grazie a quelle morbide curve si creavano ombre di contrasto. Una visione meno lineare, con sospensioni e meraviglia, oscillazioni e riflessi. Mentre lo sguardo le accarezzava tutte, ti veniva quasi un'armonia nel cuore, finché non ti apparivano come fondale le sagome azzurre delle montagne. Io l'ho scelto perché me lo ricordo com'era il paesaggio che ho deciso di abitare, ricco di fiumi, di canali, di fossi, che ancora possono rompere tutta questa simmetria, allagare tutti questi sottopassi, lambire le spianate di cemento, liberare acqua e linfa nei campi violentati, affrancare la mia terra soggiogata.